Musica Andiamo a farci fare un bel massaggino Che carino che fai oggi Che bello quando sei così, così di vicino E mi piaci così, come sei veramente Giusto una spazio avrebbe fatto rilassare Appunto Era l'ultimo, proprio l'ultima spia Questo che stiamo adesso era quello che eravamo all'inizio Non esiste inganno, non c'è più timidezza Non esiste paura, non esiste incertezza Non esistono dubbi, non esiste un domani Io non ho dubbi quando sta bene così Sta bene bene C'è chi crede che amare sia giurarsi l'eterno Per lasciarlo passire quando arriva l'inverno Non è possibile stare liberamente Se il giorno è così Non è possibile fare un'attività Non esiste il mondo, non esiste niente In questo momento Non è possibile fare un'attività Non è possibile fare un'attività Non è possibile fare un'attività